Avrebbe utilizzato i suoi jeans nel tentativo di togliersi la vita il giovane 17enne di origini tunisine arrestato dalla polizia di Vicenza e portato al centro di prima accoglienza del carcere minorile di Treviso. Tempestivo l'intervento degli agenti di polizia penitenziaria che hanno dato l'allarme e allertato il medico nell'attigua casa circondariale che, arrivato in pochi minuti, ha praticato le manovre di rianimazione urgenti. Il giovane minore non accompagnato è stato trasferito all'ospedale di Treviso e ricoverato in rianimazione. Di sabato pomeriggio l'arresto aveva seminato il panico nel cuore della città di Vicenza tra rapine, tentate e messe a segno in poche ore in città tra Ponte San Michele, Viale Margherita, Viale 10 Giugno, per poi sfuggire alle forze dell'ordine, la folle fuga, tuffandosi nel retrone per poi risalire la riva e riuscire ad arrampicarsi e barricarsi all'interno di un palazzo in Santissimi Apostoli. Di lì gli agenti della questura che si sono appostati davanti alla palazzina sono entrati riuscendo a bloccarlo. A intervenire sono stati 4 ragazzi, una ragazza e 3 ragazzi nostri delle volanti, giovani, ma preparati, responsabili, decisi, ma capaci di fare quello che è necessario fare, salvaguardando l'incolumità non soltanto di loro stessi, ma anche del soggetto che è stato arrestato, diciamo, per fortuna senza dover esercitare una misura, diciamo, no, particolare di forza, perché questo è stato possibile farlo grazie alla loro capacità. Certo, è stato utilizzato il taser, ma in un contesto all'interno quindi di uno spazio molto angusto di questo appartamento dove lui si era rintanato, dove non era facile vederlo, dove appunto avrebbe potuto anche essere molto pericoloso verso i nostri, che con coraggio si sono introdotti all'interno per catturarlo. Intervento delicato e rischioso in cui gli agenti hanno evitato il peggio, riportando la situazione alla normalità in sole 2 ore. E noi chiaramente eravamo già, no, prima che si introducesse all'interno di questo appartamento, sulle tracce alla ricerca. Lui si muoveva d'altronde in modo irrazionale, random, non aveva un disegno particolare, era molto rapido a spostarsi e ha colpito in diversi punti. Chiaramente non era facile individuarlo diciamo, con minor tempo di quello che poi, no, di fatto si è realizzato. Io sottolineo, esatto, tutto questo, 2 ore, mi sembra un tempo molto molto breve per porre fine a una situazione estremamente pericolosa che ha creato giustamente allarme.